mamma mia quanti minini quanti minini che arriva camilla adesso andiamo andiamo a mettere in ordine che arriva camilla forza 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 dai pulcini mamma mia quanti bellissimi minini dai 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 chi è eccoli chi è che ha male in bocca whitton quanti meravigliosi minini bellissimi mamma mia che profumo questo bosco che profumo ciao snow ciao arriva camilla